Bene, bentornati anche oggi all'appuntamento della settimana con Ori e la foresta cieca Cosa c'è qua che si illumina? The Blind Forest Ah, sono quelle rocce lì che non si riescono a distruggere Andiamo a vedere dove porta questo albero dello spirito Porta... è l'albero della vita, no? No, l'albero dello spirito Perché ci hanno chiesto di arrivare qua? Ecco, qua c'era il punto di salvataggio Quanto al Mori la storia del volere corrotto di lei Nella foresta, insomma E' gigante E' il pulcino tuo? Eh, con un proprio pulcino Cosa ha fatto qua? Si è mangiato tutto? Eh, mi sa che si è mangiato... Proprio, eh, infatti Gnam Mi ha staccato il cuore Nooo Mega portale Palude spinossa Quindi dobbiamo andare lì? Yeah Eh, si, mi sa che ti da solo... Alterna giocatore e obiettivo, voglio capire che cosa è Ah, perfetto Nuovo obiettivo Trova l'albero Quindi dobbiamo andare là Proseguiamo la nostra avventura Ma dici che c'è proprio... Valle del vento o foresta profonda? Eh... Eh... Lo seguo? Vabbè, intanto posso risalire Eh, sono andato un po' troppo giù però Eh, mi sa che... Dove sono qua? Ah, dovevo andare qui Ah, non è già passato qua? No, questo è un altro Mmm... I've got power! Yeah! La fiamma caricata Ah, ecco, infatti Bomba! Eh, si Non c'è proprio storia proprio, guarda, eh No Credo che sia un po' troppo fuori dalla mia portata Già Già Però, guarda, mi dispiace troppo per il tipo lì Cioè, sono... Io voglio crederci Sei rimasto male Lui vivrà Ti dici che magari dopo che abbiamo librato l'albero In qualche modo L'albero fa tornare in vita In qualche modo torna in vita Ah, ah! Ah, ah! Eh, io stavo proprio prendendo in considerazione proprio di adottarlo Quel bonzo Di adottarlo? Sì No! Bravo! Ah, io se trovo in giro il pupazzo lo voglio Un bel pelucito di Naru Naru il bonzo Te come arrivi lì però? Cos'è? Ah, c'era ancora quello, non l'ho visto Ah, ma c'è ancora Maledetto Devi saltare di là e poi Devi saltare a destra L'ultimo Eh, sono morto Oh, che ti devo dire Certo, potevamo anche salvare Abbassiamo questa nuova levetta Per far scendere il colpo secco Attenzione Ecco il salto magico È incredibile Si destreggia Si destreggia Cade giù Cade giù Falta, falta Come un broccolo Un broccolo proprio di quelli Bollito Pensavo che mi potessi appoggiare Coli è grosso Ma non è che siano così Così tanto forte Ma no, devi soltanto evitarlo Ecco Cioè in due colpi Certo si moltiplica Ma un po' come Un po' come quel mostro Lì in Binding of Isaac Che si Eh sì Io salvo, no? Che dite? Spacca quelli, spacca la roccia Salva, dai Sì, dai Vai Salva Salva, Sean Ma che deve fare Secondo me Prendi, usa il punto abilità Fatti più power Sì, usa il punto abilità Guarda un po' cosa c'è di interessante Creando mentre era Una cellula vitale Fa apparire la maggior parte Dei oggetti raccogliibili Fu una mappa Aumentare le forze La fiamma dello spirito Fiamma Fiamma Era Peppa I popcorn giganti I popcorn Allora Di solito Se ci sono ragnatele Eh, non sono popcorn No, no Sì, sì Popcorn Ci sono anche patatine, no? Popcorn e patatine Eh Eh Cosa c'è che lì? C'è Ci sono degli strani Per Aia Vai Adesso penso che puoi cadere giù dritto Vai a destra però Perché qua non ci puoi più risentire Eh, sento che lì sotto Ah, ecco Niente Come non detto No, a sinistra Sinistra È tutto così? Non so Puoi andare lì Vai proprio tranquillo Ah, mega power Eccolo lì La schivata di un soffio ragazzi La schivata di un soffio Eh, sì Eh, sì Suicida Ma Ha detto No, no Forse è meglio che continuo Boh Borca di quella Dai che ce la fai E l'ora ce la fai? E devi avere il ritmo Vai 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 Niente ragazzi Niente ragazzi Siamo qua Prendi Eh, va bene Certo anche te farti fuori da un ragnetto Se vai in acqua cosa succede? Tanto è salvato Cos'hai fatto? Ma che ne so io No, no, ha guadagnato puntabilità Quello lì puoi farlo esplodere Ma siamo arrivati al posto Nella mega power però Hai fatto pure anche quello sopra te Power Eh, perché è un buon zonzo Power Di sopra non ci possiamo andare Mi sa di nuovo No E là noi proseguiamo per la nostra strada Saltando con i vatti Hai sinistra? Secondo me lì dentro c'è qualcosa Nell'albero Sì Dici? Sì Molto utile tra l'altro No, perché devi andare lì sopra poi Da lì devi saltare in su Vera? Dove c'è quella rana? Vero Non c'è la power Bene E anche per oggi Abbiamo sbloccato un altro pezzo di foresta Ma quanta roba c'è? Ecco perché è la foresta cieca Beh, tu la vedi Ma ogni tanto Piano piano la sblocchi Piano piano la sblocchi Ragazzi Questo qua è un gioco ganso Bello Ci vediamo domani Con il proseguimento Di questa avventura Nella foresta cieca Ciao a tutti Ciao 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 Grazie a tutti.